Come fanno gli Amish a conservare la frutta fresca per settimane senza frigoriferi? Quello che per noi sembra impossibile, per loro è routine. Dai bagni di aceto e rivestimenti con olio, all'avvolgimento della frutta in foglie o appenderla al soffitto, ogni tecnica rivela una conoscenza ancestrale che sfida la tecnologia moderna. Oggi scoprirai i segreti che permettono alle famiglie Amish di godere del sapore dell'estate anche in pieno inverno. Scegliere la frutta al momento giusto. Nelle comunità Amish della Pennsylvania e dell'Ohio, la raccolta è quasi un'arte. Sapere quando raccogliere può fare la differenza tra una mela croccante e una poltiglia in sapore. Loro sanno che il colore non è tutto. La consistenza e la facilità con cui il frutto si stacca dall'albero rivelano molto di più. Se il frutto si gira dolcemente e si stacca senza sforzo, è pronto. Se bisogna tirarlo con forza, è troppo presto. E se cade da solo, è oltre la maturità. Questa semplice osservazione, perfezionata da generazioni, fa la differenza tra un immagazzinamento di successo e un raccolto perduto. Inoltre, gli Amish rispettano le stagioni. Non vedrai mai una famiglia comprare fragole a dicembre, né angurie a febbraio. Sanno che i frutti raccolti fuori stagione durano molto meno, senza refrigerazione. Uno studio della contea di Lancaster ha mostrato che le mele raccolte nel loro periodo naturale potevano mantenersi fresche fino a 3 mesi in più rispetto a quelle raccolte fuori stagione. Un altro dettaglio essenziale è la temperatura della mattina. Gli Amish preferiscono raccogliere prima che il sole riscaldi l'aria, approfittando della frescura notturna per ridurre naturalmente la temperatura della frutta. Questo piccolo trucco può aggiungere 1 o 2 giorni in più di freschezza senza bisogno di refrigerazione. Quindi, la prossima volta che visiti un mercato agricolo, chiedi quando è stata raccolta la frutta. Quanto più recente e naturale è la raccolta, più tempo durerà. E ricorda, se vedi frutti lucenti, identici e perfettamente lucidi in pieno inverno, probabilmente la natura non ha avuto molto a che fare con il loro aspetto, con il trucco del risciacquo con aceto. Tra le famiglie Amish, un metodo molto comune per prolungare la vita della frutta, specialmente le bacche, è il risciacquo con aceto. Invece di lavare le fragole o l'uva solo con acqua, le immergono brevemente in una semplice miscela. Una parte di aceto bianco per 3 parti di acqua. Questo bagno rapido elimina quasi il 98% dei batteri e delle spore che causano muffa e decomposizione. L'acidità dell'aceto agisce come uno scudo naturale contro i microrganismi senza alterare il sapore del frutto. E no, le fragole non sanno di insalata. Se vengono ben risciacquate e lasciate asciugare all'aria, l'aceto scompare completamente. Certo, gli Amish non lasciano mai la frutta in ammollo per più di 1 o 2 minuti. Se si supera questo tempo, l'aceto potrebbe penetrare la buccia. Dopo il bagno, pongono la frutta su panni di stoffa puliti, mai sulla carta, poiché la carta trattiene l'umidità e accelera il deterioramento. Questo piccolo cambiamento di abitudine può allungare la vita utile delle bacche fino a 2 settimane senza refrigerazione, rispetto ai 2 o 3 giorni che durano nella maggior parte delle case moderne. E il meglio: questo metodo non richiede dispositivi, solo aceto bianco comune. In molte famiglie Amish, questa procedura si ripete ad ogni stagione del raccolto. Grazie ad essa, sfruttano al massimo i frutti dell'estate, senza sprecare nemmeno un pugno. In termini economici, il risparmio annuale può superare i $300, solo evitando che la frutta marcisca. L'aceto, per gli Amish, non è solo un semplice condimento, ma un potente alleato. In ogni casa si conserva una bottiglia pronta per la stagione delle fragole, more o susine. Così,
Ciò che in altre case avvizzisce in pochi giorni, nelle dispense Amish rimane vibrante e dolce per settimane. Il bagno d'acqua salata. Il terzo trucco è antico quanto la storia stessa. L'acqua salata. Nel mondo Amish, il sale non si usa solo per insaporire, ma anche per conservare. Dall'epoca biblica è stato un elemento essenziale nella conservazione degli alimenti e loro lo applicano con maestria su frutti come ciliegie, uva e alcune mele. Il processo è semplice. Si sciolgono 2 cucchiai di sale in un gallone di acqua fredda. Successivamente si immergono i frutti per circa 2 minuti. Questo breve contatto crea un ambiente ostile per batteri e funghi senza danneggiare il frutto. Sorprende come questo bagno salino freni la formazione di muffa e mantenga i frutti sodi anche sotto il calore dell'estate. Nei frutteti Amish, le ciliegie trattate in questo modo al mattino sembrano fresche come appena raccolte di sera. Già non tutti i frutti tollerano bene questo metodo. Le bacche, ad esempio, assorbono troppo sale e si rovinano facilmente, ma l'uva, le mele e le ciliegie lo resistono meravigliosamente. Col tempo, le famiglie Amish hanno imparato, attraverso prove ed errori, quale tipo di frutta risponde meglio a ciascuna tecnica. Dopo il bagno, vengono risciacquati con acqua pulita e asciugati con cura. Grazie a questa routine, le ciliegie e l'uva possono rimanere fresche fino a 3 settimane in un luogo fresco e asciutto, tutto senza bisogno di frigoriferi. Questa conoscenza, tramandata di generazione in generazione, dimostra che la natura ci ha già dato i conservanti necessari. Basta capire come utilizzarli. Il sale, l'aceto e l'aria fresca sono strumenti che gli Amish padroneggiano con precisione, mentre noi, con tutta la nostra tecnologia, ancora lottiamo contro lo spreco. Per loro, conservare non è solo conservare, è rispettare il ciclo naturale degli alimenti. Il bagno d'acqua fredda. Anche se può sembrare contraddittorio, l'acqua fredda può essere un potente alleato per conservare la frutta. Nelle comunità Amish, questo metodo è stato perfezionato per generazioni e si usa soprattutto con frutti dalla buccia consistente, come mele e pere. La procedura consiste nell'immergere la frutta in un contenitore con acqua pulita e fresca, assicurandosi che ogni pezzo sia completamente coperto. Il segreto sta nel cambiare l'acqua ogni giorno per evitare la crescita di batteri e muffe. Gli Amish sono estremamente meticolosi riguardo questo dettaglio, poiché il successo dipende dalla purezza dell'acqua e dalla costanza nel suo mantenimento. Questa tecnica agisce creando una barriera naturale tra la frutta e l'aria. Riducendo il contatto con l'ossigeno, il processo di ossidazione e maturazione si rallenta notevolmente. Inoltre, l'acqua fredda aiuta ad abbassare la temperatura interna del frutto, mantenendo la sua compattezza e freschezza per diversi giorni in più rispetto a quando è all'aperto. Non tutti i frutti reagiscono allo stesso modo a questo metodo. Le fragole, per esempio, si ammorbidiscono rapidamente, mentre mele e pere prosperano in queste condizioni. Durante i mesi caldi, quando le cantine o i seminterrati diventano caldi, questa tecnica diventa una risorsa indispensabile. Le mele conservate in questo modo possono rimanere croccanti fino a 2 settimane, senza perdere sapore né succosità. Per gli Amish, questa pratica non rappresenta solo un metodo di conservazione, ma anche un simbolo del loro rapporto con la natura. La frutta viene curata, osservata e attenzionata ogni giorno. Non si tratta di lasciarla dimenticata, ma di accompagnare il suo processo con rispetto e attenzione. Il rivestimento con olio. Lo scudo commestibile. Se hai mai ammirato la lucentezza naturale delle mele nei mercati Amish, c'è una ragione dietro.
Il rivestimento con olio. Questo metodo, che risale a secoli fa, consiste nell'applicare uno strato sottile di olio sulla buccia del frutto, creando uno scudo invisibile che lo protegge dall'aria, dall'umidità e dai batteri. Mentre nell'industria moderna si usano cere artificiali, gli Amish utilizzano oli naturali, sicuri e commestibili. Preferiscono oli minerali di qualità alimentare o oli vegetali leggeri, come quello di semi d'uva. Bastano solo poche gocce per coprire la superficie senza lasciarla untuosa. L'obiettivo non è che il frutto brilli eccessivamente, ma sigillare i pori microscopici della sua pelle. Questo rivestimento agisce come una barriera contro la perdita di umidità e l'ingresso di microrganismi. Allo stesso tempo impedisce che i gas naturali di maturazione, come l'etilene, si accumulino in eccesso, ritardando il processo di invecchiamento. I risultati sono impressionanti. Le mele trattate con olio possono mantenersi fresche fino a 3 mesi in più rispetto a quelle che non ricevono questa cura. Tuttavia, non tutti gli oli funzionano alla stessa maniera. Gli Amish non userebbero mai oli industriali o lubrificanti, solo oli adatti al consumo. Inoltre, conoscono quali frutti rispondono meglio a questo metodo. Quelli con la buccia dura, come mele, pere o agrumi, ne traggono grande beneficio, mentre quelli con la buccia più morbida, come le pesche, non lo tollerano bene. Prima di consumare il frutto, si raccomanda sempre di lavarlo accuratamente per rimuovere eventuali residui di olio. Nelle case Amish, questo metodo si ripete ogni autunno, quando i raccolti sono abbondanti. Così, i frutti di stagione si conservano perfettamente durante i freddi mesi invernali, pronti per essere gustati molto tempo dopo la raccolta. Il trucco del panno umido. Tra i metodi più semplici ed efficaci c'è l'involucro con panno umido. A prima vista sembra un dettaglio minore, ma nelle fattorie Amish questa tecnica è considerata fondamentale per mantenere la freschezza di certi frutti. Si utilizza un panno di cotone o lino, materiali che permettono la circolazione dell'aria e assorbono l'eccesso di umidità. Non si usano mai tessuti sintetici, perché intrappolano l'umidità sulla superficie del frutto e favoriscono la formazione di muffa. Gli Amish inumidiscono leggermente il panno, lo strizzano bene e avvolgono con esso ogni pezzo o piccoli gruppi di frutta. Il segreto sta nell'equilibrio. Il panno deve essere umido, non bagnato. In questo modo si crea un microambiente intorno al frutto che evita la disidratazione senza provocare condensa. È un metodo particolarmente utile per frutti con nocciolo, come pesche o prugne, che tendono ad appassire facilmente se lasciati all'aria aperta. Ogni giorno o 2, gli Amish controllano i frutti e reidratano il panno se necessario. Rimuovono anche qualsiasi pezzo che mostri segni di deterioramento, per evitare che influenzi gli altri. In una dimostrazione agricola, le pesche avvolte con questa tecnica sono rimaste fresche per 12 giorni in più rispetto a quelle conservate senza protezione. Questo procedimento riflette l'approccio Amish agli alimenti, la cura personale, l'osservazione costante e l'attenzione ai dettagli. Ogni frutto viene trattato con attenzione, come se fosse unico. Così riescono a conservare la qualità naturale del frutto senza ricorrere a prodotti chimici o tecnologie moderne. Avvolgere la frutta nelle foglie. Molto prima dell'esistenza della plastica, la natura offriva già il suo imballaggio: le foglie. Gli Amish continuano a utilizzare questo metodo ancestrale, tanto sostenibile quanto efficace. Invece di dipendere da materiali artificiali, impiegano foglie fresche e pulite per avvolgere la frutta una per una. Ogni tipo di foglia apporta benefici diversi. Quelle di vite, per esempio, contengono composti naturali che ritardano la maturazione. Le foglie di fico
possiedono proprietà antimicrobiche che prevengono la muffa, mentre quelle di quercia, ricche di tannini, aiutano a conservare la fermezza di mele e pere. Il processo è semplice, ma richiede attenzione. Le foglie devono essere fresche, asciutte e flessibili, mai fragili o umide. Si avvolge ogni frutto con delicatezza, senza stringere troppo, e si pongono in luoghi ventilati e ombrosi. Questo crea una barriera naturale che regola l'umidità e permette all'aria di circolare, evitando sia la disidratazione che la condensazione. Ricerche condotte da università statunitensi hanno dimostrato che le mele avvolte nelle foglie rimangono croccanti fino al 40%, più a lungo rispetto a quelle conservate senza protezione. Il segreto sta nei composti naturali presenti nelle foglie, che agiscono come conservanti biologici. Naturalmente, non tutte le foglie sono adatte. Gli Amish evitano quelle appartenenti alla famiglia delle Solanacee, come il pomodoro o la patata, poiché possono rilasciare tossine. Scartano anche le foglie con aromi intensi, come quelle di eucalipto o menta, che potrebbero alterare il sapore del frutto. Quando arriva l'autunno e il suolo si ricopre di foglie cadute, gli Amish le selezionano attentamente per dare loro un nuovo scopo. Invece di bruciarle o gettarle via, le trasformano in protettori naturali per i loro raccolti. È un promemoria di come la semplicità e il rispetto per la natura possano offrire soluzioni che ancora oggi superano la tecnologia moderna. Il metodo della garza o tessuto di formaggio. Tra i trucchi più ingegnosi e visivamente affascinanti degli Amish c'è l'uso della garza o cheesecloth per proteggere la frutta. Questo materiale, comunemente usato nella produzione di formaggi, ha una texture leggera e porosa che permette all'aria di circolare liberamente, evitando l'umidità eccessiva, ma allo stesso tempo impedisce l'ingresso di insetti, polvere e spore di muffa. La procedura è semplice. I frutti vengono coperti con uno strato di garza pulita e asciutta, raggruppandoli o avvolgendoli singolarmente. In alcuni casi, gli Amish fissano il tessuto con un piccolo cordoncino di cotone o con una molletta di legno, per tenerlo in posizione senza danneggiarli. Il risultato è una barriera naturale che conserva l'equilibrio perfetto tra ventilazione e protezione. Questo metodo è utilizzato soprattutto in cantine o dispense dove la circolazione dell'aria non sempre è ideale. Mele, pere e fichi beneficiano molto di questa tecnica poiché il tessuto permette al frutto di respirare senza seccarsi né ammorbidirsi. Nelle case Amish è comune vedere ceste coperte con queste garze, dando una sensazione di ordine e pulizia che riflette la loro filosofia di vita semplice e naturale. Inoltre, le garze possono essere leggermente impregnate con infusi delicati di erbe, come timo o lavanda, che agiscono come repellenti naturali. Così i frutti non solo si conservano meglio, ma l'ambiente acquisisce un profumo gradevole e fresco. Un ulteriore vantaggio è che questo metodo è completamente riutilizzabile. I tessuti si lavano, si asciugano al sole e si riutilizzano più e più volte, senza generare rifiuti. È la combinazione perfetta tra tradizione, sostenibilità ed efficienza. Gli involucri di cera d'api. Questo metodo ha guadagnato popolarità negli ultimi anni, ma per gli Amish non è una novità. Da generazioni preparano i loro involucri riutilizzabili con cera d'api, una pratica ecologica che conserva la frutta e ne mantiene le proprietà più a lungo. Il principio alla base dei beeswax wraps è semplice. La cera d'api ha proprietà antibatteriche ed è naturalmente idrorepellente. Quando viene applicata su un tessuto di cotone, forma uno strato flessibile che si adatta perfettamente alla frutta, proteggendola dall'aria e dall'umidità. Gli Amish realizzano questi involucri in casa, sciogliendo cera pura
estendendola su tessuti puliti con l'aiuto del calore. Una volta pronta, la stoffa si indurisce leggermente e acquisisce una texture morbida che può essere modellata con il calore delle mani per sigillare frutta o coprire ceste. Questo metodo è ideale per conservare frutta piccola o delicata, come bacche, uva o prugne. Viene utilizzato anche per coprire metafrutti, come una mela tagliata o un limone aperto, evitando che si ossidino. A differenza della plastica o della carta stagnola, i beeswax wraps permettono alla frutta di respirare senza seccarsi. Inoltre, essendo biodegradabili e riutilizzabili, si inseriscono perfettamente nei valori di autosufficienza e rispetto per l'ambiente che caratterizzano la comunità Amish. Di tanto in tanto, gli Amish rinnovano i loro involucri, applicando un sottile strato nuovo di cera fusa, prolungandone la vita utile. È un esempio di come una tecnica ancestrale possa adattarsi alle esigenze attuali senza perdere la sua essenza naturale. Appendere la frutta. Una delle immagini più tradizionali nelle fattorie Amish è quella della frutta appesa al soffitto o alle travi di legno, sospesa in piccole reti o sacchetti di stoffa. Questa pratica, sebbene semplice, è una delle più efficaci per conservare la frutta fresca per settimane o addirittura mesi. Il principio alla base di questo metodo è la circolazione dell'aria. Essendo sospesa, la frutta non entra in contatto con superfici che accumulano umidità o calore e rimane lontana da insetti e roditori. Inoltre, l'aria fluisce costantemente attorno a ogni pezzo, il che evita la formazione di muffa e rallenta il processo di maturazione. Gli Amish utilizzano reti di cotone o canapa, materiali naturali che non alterano l'aroma della frutta. Usano anche cesti sospesi intrecciati a mano, che permettono di organizzare diversi tipi di frutta a vari livelli. Ad esempio, le mele vengono appese più in basso, dove l'aria è più fresca, mentre le pere o le pesche sono mantenute a mezza altezza. Questa tecnica è utilizzata specialmente durante l'autunno e l'inverno, quando le cantine sono fredde e secche. In queste condizioni, le mele possono conservarsi croccanti per mesi. Inoltre, mantenendo la frutta a vista, si facilita l'ispezione. Basta osservarla per vedere se qualcuna inizia a deteriorarsi. In molte case Amish, la frutta appesa ha anche un ruolo decorativo. Le mele rosse, le piccole zucche e i grappoli d'uva creano un ambiente caldo e accogliente che celebra l'abbondanza del raccolto. È una miscela perfetta di funzionalità e bellezza naturale. Conservare gli agrumi in reti. Infine, uno dei metodi più specifici, ma non meno importanti, è la conservazione degli agrumi in reti. Sebbene gli agrumi come arance, limoni o pompelmi abbiano una buccia spessa e resistente, gli Amish sanno che un errore comune è conservarli in contenitori chiusi o in sacchetti di plastica, dove l'aria non circola adeguatamente e l'umidità si accumula. Per evitarlo, utilizzano reti di corda o di cotone intrecciato, dove i frutti sono sospesi nell'aria e ventilati da tutte le angolazioni. Questo sistema impedisce la condensazione, uno dei principali nemici degli agrumi, e prolunga la loro freschezza in modo notevole. Inoltre, le reti permettono di identificare facilmente se qualche frutto inizia a mostrare segni di muffa o ammorbidirsi. In tal caso, gli Amish lo rimuovono immediatamente, per evitare che i gas di maturazione influenzino il resto. A differenza di altri metodi, la conservazione in reti non richiede materiali aggiuntivi né manutenzione costante. È semplice, economica e molto efficace, specialmente in climi umidi o durante i mesi caldi. Alcuni Amish appendono persino le reti vicino a finestre o correnti d'aria leggera, sfruttando la ventilazione naturale delle loro case. Così
Gli agrumi restano solidi e aromatici per settimane, pronti per essere usati in ricette, conserve o bevande fatte in casa. Questo metodo riassume perfettamente lo spirito pratico della vita Amish. Sfruttare ciò che la natura offre, utilizzare materiali semplici e affidarsi all'osservazione e alla cura quotidiana per conservare la freschezza degli alimenti senza dipendere dalla tecnologia moderna. Mantenere i meloni in luoghi freschi. Gli Amish sono esperti nella conservazione naturale di frutti grandi e i meloni occupano un posto speciale nelle loro cantine. Questi frutti, ricchi di acqua e zuccheri, richiedono condizioni specifiche per mantenere la loro freschezza senza incrinarsi né perdere sapore. La chiave è mantenerli in luoghi freschi, ombreggiati e ben ventilati. Durante l'estate, i meloni appena raccolti vengono conservati in cantine o capanni di legno, dove la temperatura rimane stabile. Gli Amish posizionano i meloni su un letto di paglia secca o su stuoie di giunco, evitando il contatto diretto con il suolo freddo o umido. Questo dettaglio impedisce che la base del frutto marcisca, un problema comune quando c'è eccesso di umidità. I meloni non vengono mai impilati. Ognuno è posizionato separatamente, lasciando spazio tra loro affinché l'aria possa circolare. Inoltre, li girano ogni pochi giorni, assicurandosi che la pressione non si concentri in un solo punto. Gli Amish sanno per esperienza che anche il peso di un altro frutto può causare incrinature e accelerare il deterioramento. Questo metodo funziona bene per varietà come il melone cantalupo o il melone verde, che possono conservarsi fino a 3 settimane in un ambiente fresco. Quando la temperatura scende troppo, li coprono leggermente con una coperta di lino o con foglie secche, creando uno strato di isolamento naturale. Il trucco non richiede tecnologia, solo osservazione e cura. Mantenendo la temperatura intorno ai 10 gradi Celsius e l'ambiente asciutto, i meloni si conservano succosi e dolci senza perdere il loro aroma caratteristico. Il metodo della mensola di legno. Uno dei pilastri dell'immagazzinamento Amish è l'uso di scaffali in legno. Non si tratta solo di organizzazione, ma di un sistema progettato per far durare più a lungo la frutta senza deteriorarsi. Gli scaffali sono costruiti con legno non trattato, preferibilmente di pino o acero, materiali che respirano e non trattengono l'umidità. Ogni ripiano ha piccole fessure o spazi tra le tavole, permettendo la circolazione dell'aria. La frutta viene posizionata in un solo strato, separata tra di loro, evitando che si tocchino. Questo metodo è ideale per mele, pere e pesche, ma si applica anche a piccole zucche, cotogne e prugne. Gli Amish puliscono gli scaffali con aceto diluito prima di ogni stagione di conservazione, eliminando batteri e funghi senza usare prodotti chimici. Un altro dettaglio importante è la posizione. Gli scaffali sono collocati in angoli freschi, lontani dalla luce diretta del sole, ma con ventilazione costante. Nelle cantine Amish è comune vedere piccole finestre che vengono aperte di qualche centimetro ogni giorno per rinnovare l'aria senza alterare la temperatura interna. L'uso del legno, invece di metallo o plastica, mantiene l'umidità in equilibrio. Il legno assorbe l'eccesso di condensa e aiuta a prevenire la muffa. Così la frutta si conserva per settimane con la sua texture originale, senza necessità di involucri o refrigerazione. Usare strati di cartone per conservare. Un altro dei segreti più semplici ed efficaci è l'uso di strati di cartone tra la frutta. Gli Amish utilizzano questo metodo quando immagazzinano grandi quantità di frutta in casse o barili, specialmente durante i raccolti abbondanti. Il cartone funge da barriera naturale che ammortizza il peso ed evita che i frutti si ammaccano
o si schiaccino tra loro. Assorbe anche l'umidità e mantiene una temperatura più stabile all'interno del contenitore. Per applicare questo metodo, mettono una base di cartone pulito e asciutto sul fondo della cassa, poi uno strato di frutta e sopra un altro foglio di cartone. Ripetono il processo fino a riempire la cassa, assicurandosi che i frutti più sodi siano sul fondo e quelli più delicati sopra. Gli Amish solitamente usano cartone riciclato da scatole di cereali o imballaggi agricoli, sempre pulito e senza inchiostri tossici. Il materiale non solo protegge, ma regola l'ambiente interno del contenitore, evitando il contatto diretto tra i frutti e riducendo la trasferenza di umidità. Questo sistema è particolarmente utile per conservare mele, pere o prugne durante l'autunno, quando il raccolto è abbondante e è necessario spazio. Inoltre, il cartone è economico, riutilizzabile e facilmente biodegradabile, il che lo rende un'opzione coerente con la filosofia di autosufficienza e rispetto per l'ambiente. Il trucco del barile di mele. Il barile di mele è un'immagine classica nella vita rurale Amish e uno dei metodi più emblematici di conservazione. Anche se sembra semplice, dietro a questa pratica c'è una logica precisa che combina fisica, aerazione e controllo naturale dell'ambiente. Gli Amish usano barili di legno ben stagionati, generalmente di quercia o noce, che non rilasciano odori né resine. Prima di riempirli, controllano che siano completamente asciutti e puliti. Poi posizionano una base di paglia o segatura fine sul fondo, che aiuta ad assorbire l'umidità. Le mele vengono sistemate con cura a strati, senza comprimerle. Tra ogni livello aggiungono un sottile strato di paglia o carta senza inchiostro, creando un cuscino che evita urti e permette la circolazione dell'aria. Questo processo continua fino a riempire quasi completamente il barile, lasciando qualche centimetro libero nella parte superiore affinché i frutti respirino. Il barile viene conservato in un luogo fresco e buio, dove la temperatura rimane costante. Così le mele maturano lentamente, conservando il loro sapore e la loro texture per mesi. In molti casi, le famiglie Amish aprono i barili durante l'inverno per godere di mele fresche, come il giorno in cui sono state raccolte. Il segreto aggiuntivo sta nella selezione. Gli Amish non mescolano mai varietà di mele nello stesso barile. Ogni tipo produce diversi livelli di etilene, il gas naturale che accelera la maturazione. Separarle evita che quelle più aromatiche o dolci influenzino le altre. Questo metodo, perfezionato nel corso delle generazioni, dimostra che la combinazione di materiali naturali, cura meticolosa e osservazione può superare persino i sistemi moderni di refrigerazione quando si cerca di conservare la qualità originale del frutto. La conservazione della frutta tra gli Amish non è solo una pratica agricola, ma un'espressione profonda di saggezza, trasmessa di generazione in generazione. Ogni tecnica, dall'uso semplice di una garza fino al complesso immagazzinamento nei barili, dimostra che la natura fornisce tutti gli strumenti necessari per preservare i propri frutti. Non si tratta di complicazione, ma di osservazione, pazienza e rispetto per i cicli naturali. In un mondo in cui l'artificiale domina, i metodi Amish ci ricordano il valore della semplicità e l'efficacia di ciò che è naturale. Il loro modo di curare gli alimenti riflette una filosofia di vita equilibrata, sostenibile e consapevole. Sono pratiche che, sebbene nate in un contesto tradizionale, sono ancora perfettamente applicabili oggi per chi cerca una vita più salutare, autosufficiente e in armonia con la terra. Se ti è piaciuto questo video e sei un appassionato della cultura Amish, sicuramente questo altro ti piacerà. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti per non perderti nessun video
della comunità Amish più grande di tutto YouTube.